Ciao a tutti, sono Veronica. Oggi vediamo l'amor di vita. Allora, parlo. Col piede destro, due puntate laterali. Apro, chiudo, apro, cambio. Cambio con peso e ripeto la stessa cosa con il sinistro. Apro, chiudo, apro, cambio. Destro senza peso va a puntare davanti due volte. Quindi, tacco, tacco. Dietro, punta, punta. Quattro volte singolo. Quindi, tacco, punta, tacco, punta. Ho sempre il peso sul sinistro e tutto a destra, perché fa questi puntati. Dopo che li ho capiti, quindi, un doppio e quattro assimili, avanti, dietro, avanti, dietro, vado a fare due puntate in avanti. Parto di destra, avanti, a lato, avanti, a lato. Destra, fa tre passi indietro. Come c'è lui. Uno, due, tre. Porto il peso sul destra e passo le mani. Sposto il peso sullo sinistro per leggermente avanti, passo le mani. Risposto il peso sul destra e passo le mani. Quindi, ondezzo per leggermente tre volte. La prima indietro, passo, avanti, passo, dietro, passo. Adesso andremo a fare tre mezzi zili di passata. In avanti, partendo dal sinistro. Quindi, uno, due, tre. Chiudo. Destra. Il destro ricomincia. Sempre verso destra, in questo caso. Avanti, a lato, dietro, chiudo. Ancora, qui sarà l'ultimo mezzo giro. Avanti, a lato, dietro, chiudo. La sequenza è finita e, se ci siamo resi conto, abbiamo girato di 180 gradi rispetto al fronte iniziale. Ricordiamo dalla camera. Due punti di testo. Apro, chiudo, apro. Cambio. Sistro. Apro, chiudo, apro. Avanti. Tacco, tacco. Punta, punta. Singolo. Tacco, punta, tacco, punta. Due punti di avanti. Uno, lato. Due. Dietro e passi. Uno, due, tre. Chiudo. Cinque, sei, sette. Chiudo. Uno, due, tre. Chiudo. Destra, senza peso, la sequenza è finita e comincia dal punto imposto. Quindi puntiamo. Apro, chiudo, apro. Cambio. Apro, chiudo, apro. Destra, avanti. Tacco, tacco. Punta, punta. Tacco, punta. Tacco, punta. In avanti. Uno, lato. Due, lato. Tre passi indietro. Cinque, sei, sette. Basso. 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 Giro. Uno, due, tre. Basso. Cinque, sei, sette. In avanti. Uno, due, tre. Basso di avanti. Quattro, chiudo, apro. Cambio. Apro, chiudo, apro. Cambio. Tacco, tacco, tacco. Punta, punta. Tacco, punta. Tacco, punta. Tacco, punta. Uno, lato. Due. Dietro. Uno, due, tre. Viva. Uno, due, tre. Uno, cinque, sei, sette. Uno, cinque, sei, sette. Uno, due, tre. Viva. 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 Cambiamo la musica insieme. Ciao. Viva. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.